Aumenta la tassa dell'RC auto qui per Venezia dai 20 ai 50 euro dal 1 agosto. Per fortuna non siamo di Venezia. L'unico a sorridere è un automobilista non residente nella provincia di Venezia. Lui non pagherà l'aumento sulla tassa dell'assicurazione per le auto che circolano nel veneziano. L'aumento lo ha deliberato l'ente provincia di Venezia nei giorni scorsi, così come altre 4 province venete, Treviso, Belluno, Rovigo e Verona. Escluse dall'aumento invece Padova e Vicenza. L'aumento si aggira sul 3,5% punti dell'aliquota provinciale che ora passa dal 12,5% al 16%. Su una polizza ad esempio da 500 euro circa, il rincaro varia in media nel veneziano dai 20 ai 50 euro e la gente si divide in rassegnati e arrabbiati. Ci adattiamo, non lo so, pagheremo anche questa, d'altra parte qua siamo solo destinati a pagare. Per fortuna che ho appena rinnovato tutto e quindi per un anno sto tranquillo. Dai 20 ai 50 euro. Non è poco. Per uno che lavora, per carità, c'è gente che non ha problemi, però c'è gente che non riesce neanche a mangiare a mezzogiorno. Non è bello, per niente. Diciamo che l'aumento è veramente, l'incremento è notevole, ecco, quindi ci si può tendere un lieve aumento, ci sta, però insomma da 20 a 50, no, da 30 a 50 mi pare esagerato. Ladrocinio. Beh, Berlusconi abbassa le tasse e le regioni, invece di diminuire i costi, li aumentiamo sempre di più. È la provincia di Venezia che può decidere. Tutte le province d'Italia. Allora, prima dicevano abolivano le province, adesso invece vanno in auge, no?